musica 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 io ieri con te ho fatto la lezione di macumba ti ricordi di me? allora dato che hai detto i ricordi di me ci canti 10 secondi di una qualunque canzone da musical? si dai musica non mi ricordo il testo bravissima non importa non importa sei stata bravissima come ti chiami? io mi chiamo Ania Ania